Assessore Vini, inaugurato oggi il 17° Expo in Cina a Chengdu e anche il padiglione del Friuli Venezia Giulia. Oggi è una giornata molto importante per la nostra regione. Abbiamo avuto appunto modo di inaugurare il nostro padiglione nel quale sono state evidenziate un po' tutte quelle che sono le ricchezze che la nostra piccola ma grande regione è in grado di offrire. Quello che ho avuto modo di vedere in questi giorni di missione internazionale della nostra regione in Cina è stata la grande forza economica di questo paese, ma gli importanti rapporti istituzionali tra il nostro paese e la nostra regione nei confronti della Cina. Ricchezze importanti, non ultima il porto di Trieste. È stato focalizzato molto in questi giorni con il presidente Zeno D'Agostino, il quale si sta dimostrando davvero un grande amministratore per quanto riguarda la nostra realtà portuale. I cinesi sono molto interessati al nostro porto, non solo per il pescaggio, ma soprattutto per la posizione logistica e per la grande capacità intermodale dello stesso. Ma poi abbiamo avuto modo anche di rappresentare quelle che sono le nostre eccellenze dal punto di vista enogastronomico. Sono molto interessati anche ai nostri vini, alle nostre culture. Insomma, un paese ricco in grado di portare davvero capitali importanti nella nostra regione, ma soprattutto anche di portare molti cinesi. Il Friuli Venezia Giulia rappresenta per il turista cinese una nicchia turistica molto importante e molto ambita.